Estábamos diciendo que llegamos al último estudio de 10 estudios en esta semana del libro de Daniel. Abbiamo detto che stiamo arrivando all'ultimo studio dei 10 studi di questa settimana del libro di Daniele. Hemos abordado los principales capítulos de Daniel. Abbiamo studiato i capitoli principali di Daniele. Y el mensaje central que encontramos es que Dios es soberano de todas las cosas. Il messaggio principale che troviamo è che il Dio è il sovrano di tutte le cose. Que Dios está al frente de la historia de este mundo. Che Dio guida la storia di questo mondo. No es el ser humano con sus caprichos, con sus vaivenes, quien dirige la historia de este mundo. Non è l'essere umano con i capricci che dirige la storia di questo mondo. La historia de este mundo está en las manos de Dios. La storia di questo mondo si trova nelle mani di Dio. Y esa es una noticia que trae mucha paz a nuestro corazón. E questa è una notizia che ci porta pace al cuore. Porque no es que una tercera guerra mundial va a acabar con el mundo. Perché non è che una terza guerra mondiale finirà col mondo. No es que vendrán extraterrestres y van a terminar con el mundo. Non saranno gli extraterrestri a finire col mondo. O como dicen algunos, no será que una pandemia va a destruir a la humanidad. O come dicono alcuni, non sarà che una pandemia distruggerà l'umanità. Algunos tienen miedo que un asteroide, un meteorito caiga sobre la Tierra y termine la humanidad. Alcuni hanno paura che un asteroide, un meteorite cada sulla Terra e finisca con l'umanità. Cada persona tiene una idea acerca de cómo terminará la vida en este planeta. Ogni persona ha un'idea diversa di come finirà la vita su questo pianeta. Pero la Biblia es la palabra profética más segura. Ma la Bibbia è la parola profetica più sicura. Y la Biblia me dice que Dios está en el control de la historia. Ma la Bibbia mi dice che Dio ha il controllo della storia. Estábamos conversando con el pastor Eugenio en esta semana Parlavamo con Eugen questa settimana. y justamente las noticias hablan acerca de una probable tercera guerra mundial. E le notizie parlano di una probabile terza guerra mondiale. Y nosotros decíamos, la profecía no dice que habrá una destrucción por tercera guerra mundial. E noi sappiamo che le profezie non ci parlano di una terza guerra mondiale che distruggerà il mondo. En el estudio de esta tarde nosotros vamos a ver hacia el futuro. Nello studio di questo pomeriggio noi vedremo verso il futuro. Hasta este momento, gran parte de nuestro estudio ha tenido que ver con el pasado. Fino adesso gran parte del nostro studio ha avuto a che fare col passato. Pero ahora hablaremos acerca de los eventos finales. Ma oggi parleremo circa gli avvenimenti finali. Así que vamos a pedir sabiduría a nuestro Dios y vamos a empezar con una oración. Così che chiediamo saggezza al nostro Dio e cominciamo con una preghiera. Oremos. Preghiamo. Nuestro querido y eterno Padre que estás en el cielo. Caro eterno Padre che sei in cielo. Gracias, Señor, por el estudio de tu palabra en esta tarde. Grazie Signore per lo studio della tua parola questo pomeriggio. Gracias porque a través de la historia vemos que estás dirigiendo a la humanidad. Grazie perché attraverso la storia guardiamo che tu dirigi l'umanità. Y porque finalmente tu propósito se va a cumplir en nuestra vida. E perché finalmente i tuoi scopi si adempiranno nelle nostre vite. Pedimos que nos acompañes en el estudio de esta hora. Chiediamo che tu ci accompagni nello studio di quest'ora. Ilumina nuestra mente. Illumina la nostra mente. Abrimos nuestro corazón a tu presencia. Abbiamo aperto il nostro cuore alla tua presenza. En el nombre de Jesús, amén. Nel nome di Gesù. Amen. Amén. Bien, mis hermanos, les invito entonces a abrir la Biblia en Daniel capítulo 12. Apriamo le nostre Bibbie in Daniele 12. Daniel 12 vamos a estudiar, si fuese posible, versículo por versículo. Lo studieremo se fosse possibile testo per testo. Sin embargo, vamos a empezar con una declaración del Espíritu de Profecía con la cual terminamos la sesión de la mañana. Cominceremo però con una cita dello Spirito e Profezia con cui abbiamo finito questa mattina. Carta 103 del año 1904. Lettera 103 del 1904. No tenemos tiempo que perder. Non abbiamo tempo da perdere. Tiempos tumultuosos están ante nosotros. Tempi difficili sono davanti a noi. El mundo está agitado por el espíritu de la guerra. Il mondo è agitato dallo spirito dalla guerra. Pronto se cumplirán las escenas de problemas mencionados en las profecías. Pronto si empiranno le scene di tribolazioni raccontate dalle profezie. La profecía en el capítulo 11 de Daniel ha alcanzado casi su completo cumplimiento. Le profezie del capitolo 11 di Daniele hanno quasi raggiunto il Ahora suo escuchen esta completo declaración. adempimento. Ahora escuchen esta declaración. Adesso ascoltate questa dichiarazione. Gran parte de la historia que ha tenido lugar en el cumplimiento de esta profecía se repetirá. Gran parte della storia
avvenuta nell'adempimento di questa profezia si ripeterà. Es decir, hay aspectos de la historia que volverán a repetirse. Vale a dire che ci sono alcune cose nella storia che si ripeteranno. La pregunta es, ¿qué aspectos van a repetirse? La domanda è quali sono quelle cose che si ripeteranno. Elena de White continúa diciendo, Ellen White dice ancora, en el versículo 30 se habla de un poder que se afligirá y volverá y tendrá indignación contra el santo pacto. nel verso 30 si parla di un potere che perciò egli si perderà d'animo, si adirerà nuovamente contro il santo patto. Así hará, volverá y tendrá inteligencia con los que abandonan el santo pacto. Ed eseguirà i suoi disegni, così tornerà a mostrare riguardo con coloro che hanno abbandonato il santo patto. Y los brazos se pondrán de su parte Forse da lui mandate si leveranno y profanarán el santuario, la fortaleza y quitarán el continuo sacrificio y pondrán la abominación desoladora. per profanare il santuario, fortezza, sopprimendo il sacrificio continuo e vi collocheranno l'abominazione che causa la desolazione. Y a los violadores del pacto con lisonjas corromperá, Con lusinghe corromperà coloro che agiscono impiamente contro il patto, mas el pueblo que conoce a su Dios se esforzará y hará. ma il popolo di quelli che conoscono il loro Dio mostrerà fermezza e agirà. En la mañana, cuando estudiamos estos textos, habíamos hablado acerca de la obra del cuerno pequeño. Questa mattina, quando abbiamo studiato questi testi, abbiamo parlato dell'opera del piccolo corno. Elena de White afirma que será esta parte de la historia la que va a repetirse. Ellen White dice che sarà proprio questa parte della storia che si ripeterà. Lo que está diciendo es que el cuerno pequeño una vez más tendrá mucho poder. Quello che dice è che il piccolo corno avrà ancora una volta molto potere. Esa será la parte de la historia que se va a repetir. E questa è la parte della storia che sta per ripetersi. Es decir, para el futuro hay un cumplimiento profético en que el cuerno pequeño va a recuperar su poder. Per il futuro vi è un adempimento profetico in cui il piccolo corno recupererà il suo potere Y la historia volverá a repetirse. e la storia si ripeterà, Pero no será por tanto tiempo. ma non sarà per molto tempo. El libro Apocalipsis dice que hay un gran dragón con una herida mortal. Il libro di Apocalisse ci dice che vi è un grande drago con una ferita mortale, Pero que la herida mortal sería sanada. ma la ferita mortale sarà stata guarita. Es exactamente de esto que nos habla también el libro de Daniel. È proprio di questo di cui ci parla il libro di Daniele. El cuerno pequeño tendrá poder, Il piccolo corno avrà potere, profanará el santuario, la fortaleza, quitará el continuo sacrificio. profanerà il santuario, la fortezza, toglierà il continuo sacrificio. Y esta es la parte de la historia que se volverá a repetir. Ed è questa la parte della storia che si ripeterà ancora. En otras palabras, mis hermanos, en el futuro lo que veremos será la ascensión una vez más del poder del sistema papal. E nel futuro quello che vedremo è l'inalzarsi ancora una volta del potere papale. Ese poder recibió una herida mortal que será sanada. Questo potere ricevete una ferita mortale che sarà guarita. Esa será la parte de la historia que volverá a repetirse. E questa è la parte della storia che si ripeterà ancora. Y nosotros podemos ver que cada vez el prestigio del papado va en crecimiento. E noi possiamo vedere che il prestigio del papato cresce ancora. En 1798 perdió el poder que tenía. Nel 1798 perse il potere che aveva, Pero a partir del año 1927, con Benito Mussolini, ma dal 1927 con Benito Mussolini empezó a recuperar parte de su poder. cominciò a recuperare parte del suo potere. Se le entregó el Estado del Vaticano. Recuperò lo Stato Vaticano, Pero la profecía dice que se va a repetir su poder. ma la profezia dice che si ripeterà il suo potere, Así que lo que viene es el ascenso del papado. così che quel che viene è la crescita del papato. El Papa, cuando visita cualquier lugar del mundo, millones de personas se reúnen. Il Papa quando fa visita a qualsiasi luogo del mondo, milioni di persone si riuniscono. Todos los líderes políticos buscan de tomarse una foto con el Papa. Tutti i leader politici vogliono la foto col Papa. Una foto con el Papa trae un gran prestigio. Una foto col Papa porta molto prestigio. Este es un poder político y religioso Questo è un potere politico e religioso y va creciendo cada vez más. e cresce ancora di più. Sin embargo, vamos a continuar con lo que dice Daniel capítulo 12. Quindi continuiamo con quello che dice Daniele 12. Voy a colocar aquí una declaración del gran conflicto. Qui abbiamo una dichiarazione del gran conflitto.
las iglesias protestantes se hallan sumidas en grandes tinieblas, se le chiese protestanti non fossero anch'esse immerse in fitte tenebre, pues de lo contrario discernirían las señales de los tiempos. così riconoscerebbero i segni dei tempi. La iglesia romana abarca mucho en sus planes y modos de operación. La Chiesa di Roma persegue ampi obiettivi e svariati metodi operativi. Emplea toda clase de estratagemas para extender su influencia y aumentar su poder. Essa scogita ogni mezzo per estendere il proprio influsso e accrescere la propria potenza, Mientras se prepara para una lucha violenta y resuelta a fin de recuperar el gobierno del mundo, in previsione di un deciso e duro conflitto per conquistare il dominio del mondo, restablecer las persecuciones y deshacer todo lo que el protestantismo ha hecho. ristabilire le persecuzioni e annullare le conquiste del protestantesimo. Es decir, va a haber una hegemonía del papado una vez más. Ci sarà l'egemonia papale ancora una volta. Vamos a mostrar un cuadro que va a ilustrarnos los eventos del fin. Mostriamo un quadro che ci mostrerà gli avvenimenti finali. Ahí hay una línea de color rojo que dice hoy. Lì c'è una riga di colore rosso che dice oggi, Y después está una línea de color amarillo que dice la herida mortal que ha sido sanada. e poi c'è una linea gialla che dice la ferita mortale è stata guarita. La naturaleza fundamental del papado es la unión del Estado con la Iglesia. La natura fondamentale del papato è l'unione dello Stato con la Chiesa. Eso es lo que nuevamente se pondrá en acción. Questo è quello che si vuole fare ancora. Es decir, los poderes civiles estarán a disposición del poder religioso, Vale a dire che i poteri civili saranno a disposizione del potere religioso, al punto que habrá una ley contra los mandamientos de Dios. al punto che ci sarà una legge contro i comandamenti di Dio. A esa ley la denominamos la ley dominical. A questa legge la chiamiamo legge dominicale. Ahora, veamos otros eventos que la palabra de Dios presentará. Guardiamo altri avvenimenti che la parola di Dio ci presenta. Fin del tiempo de gracia, La fine del tempo di grazia, vamos a ver eso en Daniel capítulo 12. vedremo questo in Daniele 12, Tiempo de angustia, il tempo d'angoscia, la liberación del pueblo de Dios, la liberazione del popolo di Dio, la resurrección especial la resurrezione speciale y la segunda venida de Cristo. e il secondo avvento di Cristo. Daniel capítulo 12 se fija en estos aspectos allí. Daniele 12 mette il punto su questi aspetti. Es decir, nos va a hablar del fin del tiempo de gracia, del tiempo de angustia, de la liberación del pueblo de Dios y de la resurrección especial. Vale a dire che ci parlerà della fine del tempo di grazia, del tempo d'angoscia, della liberazione del popolo di Dio e della risurrezione speciale. Tengan en cuenta estos eventos, Tenete a mente questi avvenimenti, porque cuando vamos a leer Daniel capítulo 12, los vamos a reconocer. perché quando leggeremo Daniele 12 potremo riconoscerli. Fin del tiempo de gracia, tiempo de angustia, liberación del pueblo de Dios y resurrección especial. Fine del tempo di grazia, tempo d'angoscia, liberazione del popolo di Dio e risurrezione speciale. Todos son estos eventos que están reservados para el futuro Sono tutti avvenimenti riservati per il futuro y que son antes de la segunda venida de Cristo. e che avvengono prima del secondo avvento di Cristo. Es interesante cuando vamos al libro El conflicto de los siglos È interessante che quando andiamo al libro Il Gran Conflitto y vemos el orden de los capítulos, e vediamo l'ordine dei capitoli, hay gran coincidencia con lo que vamos a ver en Daniel capítulo 12. è molto coincidente con quello che vedremo in Daniele 12. El capítulo 36 nos habla acerca de la ley dominical Il capitolo 36 ci parla circa la legge domenicale y ese mensaje va hasta el versículo 39, hasta el capítulo 39. e questo messaggio va fino al capitolo 39 Y después se nos habla del tiempo de angustia e poi ci parla del tempo d'angoscia y de la liberación del pueblo de Dios. e la liberazione del popolo di Dio. Es decir, los capítulos del conflicto de los siglos coinciden con Daniel capítulo 12. Vale a dire che i capitoli del del Gran Conflitto coincidono con Daniele 12. Vamos a ver la misma secuencia de eventos. Vedremo la stessa sequenza di eventi. Entonces vamos a empezar con el fin del tiempo de gracia. Cominciamo con la fine del tempo di grazia. Vamos a leer el texto bíblico y allí vamos a ver en qué lugar está el fin del tiempo de gracia. Leggiamo il testo biblico e vedremo in quale luogo si trova la fine del tempo di grazia. Solo leemos la parte que está resaltada en amarillo. Vedremo soltanto la parte in giallo. In quel tempo sorgerà Micael, il gran principe, il difensore dei figli del suo popolo. El capítulo 12 empieza diciendo, en aquel tiempo se levantará Miguel. Il 12 comincia dicendo in quel tempo sorgerà Micael.
La pregunta es, ¿en qué tiempo? La domanda è in quale tempo? Tenemos que ir al capítulo 11. Dobbiamo andare al capitolo 11. Son los últimos versículos del capítulo 11. Sono gli ultimi versetti del capitolo 11. Y allí se habla acerca de la supremacía del papado. E lì si parla circa la supremazia Y del se habla papato. también de la predicación del mensaje de los tres E ángeles. si parla della predicazione del messaggio dei tre angeli. En aquel tiempo In quel tempo se levantará Miguel. si innalzerà Michele. En la palabra de Dios encontramos varias veces la frase se levantará. Nella parola di Dio troviamo diverse volte la frase si innalzerà, si leverà. Cada vez que aparece un nuevo rey, la Biblia dice se levantará. Ogni volta che appare un nuovo re, la Bibbia dice si innalzerà, si leverà. En el libro de Daniel aparece varias veces, se levantarán reyes. Nel libro di Daniele appare diverse volte si leveranno, si innalzeranno dei re. Se levantará se pronuncia cada vez que un rey nuevo va a aparecer. Questo si pronuncia ogni volta che un nuovo re sta per apparire. Pero esta vez no se levantará un rey terrenal. Ma questa volta non si innalzerà un re terreno. Dice, en aquel tiempo se levantará Miguel. Dice in quel tempo si innalzerà Michele. ¿Y quién es Miguel? E chi è Micael? En la Biblia, Miguel es el nombre de Jesús. Nella Bibbia Michele è il nome di Gesù. Miguel es el nombre de batalla de Jesús. Micaele è il nome di battaglia di Gesù. Cada vez que está en enfrentamiento con las fuerzas del mal, como comandante del cielo, tiene el nombre de Miguel. Ogni volta che si trova affrontando le forze del male come comandante del cielo, prende il nome di Michele. Así que la Biblia dice, en aquel tiempo se levantará Miguel. Così che la Bibbia dice in quel tempo si innalzerà Michele, Es decir, Cristo empieza a asumir como rey. vale a dire che Cristo comincia a assumersi come re. Y la descripción que hace la Biblia es el gran príncipe que está de parte de los hijos del pueblo. E la descrizione che fa la Bibbia è il grande principe, il difensore dei figli del suo popolo. Este es un símbolo de Cristo, Questo è un simbolo di Cristo, pero es un símbolo de Cristo en el medio del juicio. ma è il simbolo di Cristo in mezzo al giudizio. Porque en el juicio Él es el abogado que está de parte de los hijos de su pueblo. Perché nel giudizio è l'avvocato che è a favore dei figli del suo popolo. Miguel es el abogado en el juicio. Michele è l'avvocato nel giudizio. Él es el príncipe que está de parte de los hijos del pueblo. È il principe che è a favore dei figli del popolo. Pero cuando dice se levantará, Ma quando dice si innalzerà, lo que está diciendo es que ha terminado el juicio. quello che dice è che è finito il giudizio. Jesús deja de ser nuestro abogado para pasar a ser el rey. Gesù smette di essere il nostro avvocato per diventare il re, Porque Él vendrá como un rey en las nubes de los cielos. perché lui tornerà come un re nelle nuvole del cielo. Así que se termina la parte sacerdotal, el ministerio sacerdotal, Così che finisce il ministero sacerdotale y se prepara para venir a la tierra en las nubes de los cielos. e si prepara per venire alla terra nelle nuvole del cielo. Esta parte corresponde al fin del tiempo de gracia. Questo corrisponde alla fine del tempo di grazia. Él dejó de ser el sacerdote nuestro Lui smise di essere il nostro sacerdote para convertirse en nuestro juez, per diventare il nostro giudice, para convertirse en nuestro rey, per diventare il nostro re, para prepararse para venir a la tierra. per prepararsi per venire alla terra. Entonces entendemos los adventistas que aquí está el fin del tiempo de gracia. Quindi noi avventisti comprendiamo che qui troviamo la fine Porque- del tempo di grazia. Porque cuando Jesús termina el juicio, entonces el que es justo permanece justo y el que es injusto permanece injusto. Perché quando Gesù finisce il giudizio, colui che è giusto resta giusto e colui che è ingiusto resta ingiusto. Daniel capítulo 7 me dice que el juicio empieza cuando el Padre se sienta y los libros están abiertos. Daniele mi dice che il giudizio comincia quando il Padre si siede e i libri sono aperti. Daniel 12 me dice que el juicio termina cuando el Hijo se levanta. Daniele 12 mi dice che il libro finisce quando il figlio si innalza. ¿Qué es lo que sucede en el fin del tiempo de gracia? Cosa succede alla fine del tempo di grazia? Jesús abandona el santuario. Gesù lascia il santuario. Vamos a leer lo que dice el conflicto de los siglos sobre el fin del tiempo de gracia. Leggiamo il gran conflitto 480, dice: quando lascerà il santuario, fitte tenebre spirituali avvolgeranno gli abitanti della terra. In quell'ora terribile, i giusti dovranno vivere davanti a Dio senza intercessore. In assenza di qualsiasi freno o restrizione,
Satana finalmente potrà esercitare un dominio assoluto sugli empi. La pazienza di Dio è giunta al termine. Il mondo ha respinto la sua misericordia, disprezzato il suo amore e calpestato la sua legge. Gli empi hanno oltrepassato i limiti del tempo di grazia loro concesso e lo Spirito di Dio, a cui hanno sempre resistito, alla fine si ritirerà. Noten que hay una declaración muy importante. Guardate che c'è una dichiarazione importante. Durante ese tiempo terrible, los justos deben vivir sin intercesor. In quel tempo terribile i giusti devono vivere senza intercessore. Algunas personas mal entienden este tema. Alcune persone comprendono male questo argomento. Es decir, Jesús ya no va a estar con nosotros. Vale a dire che Gesù non ci sarà più con noi. En el momento más difícil, Jesús ya no va a estar con nosotros. Proprio nel momento più difficile ci sta dicendo che Gesù non ci sarà con noi. Jesús no estará como intercesor. Gesù non ci sarà come intercessore. Ya no necesitaremos intercesor. Non avremo più bisogno di un intercessore. Porque el juicio ha terminado. Perché il giudizio è finito. Porque el destino de cada persona ya se ha definido. Perché il destino di ogni persona è già stato definito. Pero la Biblia dice que Jesús prometió que estará con nosotros todos los días hasta el fin del mundo. Ma la Bibbia dice che Gesù sarà con noi ogni giorno fino alla fine del mondo. No estará como nuestro intercesor, pero estaremos con su presencia. Non sarà con noi come il nostro intercessore, ma starà con noi con la sua presenza. Seguirá acompañándonos. Continuerà ad accompagnarci. Ahora bien, el Espíritu Santo ya no va a trabajar en la gente, en el mundo. Quindi lo Spirito Santo non lavorerà più nelle persone del mondo. Porque ya terminó el tiempo de gracia. Perché è finito ormai il tempo di grazia. Porque ya terminó la predicación del Evangelio. Perché è finita la predicazione Ya del no más se va a Vangelo. predicar. Non si predicherà più. El Espíritu Santo no va a tocar los corazones para invitar a las personas a aceptar a Jesús. Lo Spirito Santo non toccherà più i cuori per invitare le persone ad accettare Gesù. Porque ya terminó el tiempo de gracia. Perché è finito il tempo di grazia. Pero el Espíritu de Jesús sí estará con su pueblo. Ma lo Spirito di Dio sì, starà col suo popolo. Así que no hay intercesión en el santuario porque no hay juicio, Così che non c'è più intercessione nel santuario perché non c'è più giudizio, pero sí cumple su promesa que estará con nosotros todos los días hasta el fin del mundo. ma si compie la sua promessa che sarà con noi ogni giorno fino alla fine del mondo. Vamos a continuar ahora con la siguiente parte. Continuiamo con la prossima parte. Hemos visto que Daniel 12 ya nos presenta el fin del tiempo de gracia. Abbiamo visto che Daniele 12 ci presenta già la fine del tempo di grazia. Lo que sigue después es el tiempo de angustia. Quello che viene dopo è il tempo d'angoscia. Así está también en el conflicto de los siglos. Così lo troviamo nel gran conflitto. Termina el tiempo de gracia Finisce il tempo di y grazia viene el tiempo de angustia. e viene il tempo d'angoscia. Ahora mira cómo aparece en Daniel. Allora, guardiamo come appare in Daniele. Leemos desde el principio. Leggiamo sin dall'inizio. En aquel tiempo se levantará Miguel, el gran príncipe que está de parte de los hijos de su pueblo. Fin del tiempo de gracia. In quel tempo sorgerà Michele, il gran principe, il difensore dei figli del suo popolo, fine del tempo di grazia. Y será tiempo de angustia cual nunca fue desde que hubo gente hasta entonces. E ci sarà un tempo d'angoscia come non c'era mai stato da quando esistono le nazioni. Entonces aquí encontramos el tiempo de angustia. E qui troviamo quindi il tempo d'angoscia. Es decir, fin del tiempo de gracia, inicio del tiempo de angustia. Vale a dire fine del tempo di grazia, inizio del tempo d'angoscia. Ese momento del tiempo de angustia corresponde a la época del derramamiento de las 7 últimas plagas. Questo momento del tempo d'angoscia corrisponde alla caduta delle 7 ultime piaghe. Para esto tendríamos que estudiar Apocalipsis. Per questo dovremo studiare Apocalisse. Sin embargo, aquí ya se nos habla del tiempo de angustia. Eppure qui ci parla già del tempo d'angoscia. Y el conflicto de los siglos también nos habla de ese tiempo. E il gran conflitto ci parla anche di questo tempo. Desamparados ya de la gracia divina, están a merced de Satanás. Abbandonati dalla grazia divina sono sotto il dominio di Satana, El cual sumirá entonces a los habitantes de la tierra en una gran tribulación final. Gli abitanti della terra a causa dell'azione di Satana dovranno affrontare grande difficoltà. No es Dios el que coloca la tribulación final. Non è Dio che porta alla tribolazione finale. Dios lo que hace es retirar la protección de los 4 ángeles que están en los cantos de la tierra. Quello che fa Dio è ritirare la protezione dei 4 angeli che si trovano agli 4 angoli della terra. Entonces Satanás entra con todo su poder.
Quindi Satana resta con tutto il suo potere. Y Satanás es el que produce la tribulación final. E Satana è colui che produce la tribolazione finale. Como los ángeles de Dios dejan ya de contener los tiempos violentos de las pasiones humanas, Poiché gli angeli di Dio non terranno più a freno la violenza delle passioni umane, todos los elementos de contención se desencadenarán. tutti gli elementi della discordia si scateneranno. El mundo entero será envuelto en una ruina más espantosa que la que cayó antiguamente sobre Jerusalén. E il mondo intero sarà coinvolto in una catastrofe più terribile di quella che si era battuta sull'antica Gerusalemme. Esa es la gran tribulación. E questa è la grande tribolazione. Es el derramamiento de las 7 últimas plagas. È la caduta delle 7 ultime piaghe. Satanás actuando con todo su poder contra el pueblo de Dios. Satana agendo con tutto il suo potere contro il popolo di Dio. Allí se está en medio de una gran persecución contra el pueblo de Dios. Lì ci troviamo in mezzo a una grande persecuzione contro il popolo di Dio. Está en vigencia la ley dominical. È già vigente la legge domenicale. Todo aquel que no obedece la ley dominical es perseguido a muerte. Chiunque non ubbidisce la legge domenicale è perseguitato a morte. Así que es un tiempo espantoso. Così che è un tempo terribile. Y para el pueblo de Dios también es un tiempo difícil. E per il popolo di Dio è anche un tempo difficile. En ese periodo está la angustia de Jacob. In questo periodo troviamo l'angoscia di Giacobbe. Para el mundo es la gran tribulación. Per il mondo è la grande tribolazione. Para la iglesia es la angustia de Jacob. Per la Chiesa è l'angoscia di Giacobbe. ¿Qué es esta angustia de Jacob? Che cosa è questa angoscia di Giacobbe? Un día Jacob estaba con mucho temor porque su hermano Esaú venía con un gran ejército. Una volta Giacobbe aveva molta paura perché suo fratello veniva contro di lui con un grande esercito. Y la noche entera la pasó en oración, E tutta la notte stava pregando, más en oración y en lucha contra un hombre que era el Señor Jesucristo. in preghiera e in lotta contro un uomo che era il Signore Gesù Cristo. Ese tiempo de angustia se caracterizará por una constante oración, dependencia del pueblo de Dios del Señor Jesucristo. Questo tempo di angoscia avrà come caratteristica costante orazione, disperazione del popolo di Dio per afferrarsi al Signore Gesù Cristo. Nuestra única salvación, nuestra única salvaguarda será la presencia del Señor La Jesucristo. nostra unica via di uscita, salvezza, sarà la presenza del Signore Gesù Cristo. Solo en la presencia de Jesús podremos obtener la paz. Soltanto nella presenza di Gesù potremo avere pace. Ahora veamos el siguiente evento, Vediamo quel che segue, la liberación del pueblo de Dios. la liberazione del popolo di Dio. La última parte dice allí, pero en aquel tiempo será libertado tu pueblo, todos los que se hallen escritos en el libro. In quel tempo il tuo popolo sarà salvato, tutti quelli che saranno trovati scritti nel libro. ¿Notaron esta declaración? Todos los que están escritos en el libro. Vedete questa dichiarazione? Tutti coloro che sono scritti nel libro. Es decir, en ese momento ya está la lista final. Vale a dire che in quell'istante c'è già fatta la lista finale, En l'elenco finale. en el libro de la vida ya no se puede añadir un nombre y ya no se puede quitar ningún nombre. Nel libro della vita non si può più togliere un nome o aggiungere un nome, Porque el pueblo de Dios ya está completo. perché il popolo di Dio è già completo. En aquel tiempo, dice, será libertado tu pueblo. In quel tempo, dice, sarà liberato il tuo popolo. ¿Quiénes son el pueblo de Dios? Chi sono il popolo di Dio? Todos los que se hallen escritos en el libro. Tutti coloro che sono iscritti nel libro. La liberación del pueblo de Dios es cuando el Señor libera a su pueblo en medio de la mayor persecución. La liberazione del popolo di Dio è quando il Signore libera il suo popolo in mezzo alla più grande persecuzione. Se ha dado el decreto de muerte. È stato promulgato il decreto di morte. Aquel que no obedece la ley dominical es perseguido. Colui che non ubbidisce la legge domenicale è perseguitato. Y hay una condena de muerte. E vi è una condanna a morte. Viene un momento en que los hijos de Dios están enfrentando a las fuerzas del mal. Viene un momento in cui i figli di Dio affrontano le forze del male. Elena de White describe este momento. Ellen White descrive questo momento. Ahora lee, por favor. Con grida che esprimono trionfo, sarcasmo e imprecazione folle di uomini malvagi stanno per precipitarsi sulla loro preda, quando una densa oscurità più fitta delle tenebre della notte scende sulla terra. Poi un arcobaleno che riflette la gloria del trono di Dio e squarcia il cielo e sembra di circondare ogni gruppo di persone in preghiera. Le bande furibonde si fermano improvvisamente,
Le loro grida selvagge cessano per incanto. Con paurosi presentimenti osservano il simbolo del patto di Dio e desiderano sfuggire al suo splendore abbagliante. Este es el momento cuando el Señor libera a su pueblo. E questo è il momento in cui il Signore libera il suo La popolo. persecución ha llegado hasta el punto que la vida del pueblo de Dios está en riesgo. La persecuzione è arrivata al punto che la vita del popolo di Dio è a rischio. En ese momento el pueblo de Dios es liberado. In quell'istante il popolo di Dio è liberato. Entonces encontramos aquí otra vez la secuencia. Quindi troviamo qui ancora una volta la sequenza. La siguiente parte me habla acerca de la resurrección especial. La parte che segue mi parla della risurrezione speciale. Veamos Daniel capítulo 12, versículo 2. Andiamo a Daniele 12:2. Y muchos de los que duermen en el polvo de la tierra serán despertados, E molti di coloro che dormono nella polvere della terra si risveglieranno, unos para vida eterna y otros para vergüenza y confusión perpetua. alcuni per vita eterna, altri per vergogna e infamia eterna. Esta es la resurrección especial. E questa è la risurrezione speciale. No debemos confundir con otras dos resurrecciones. Non dobbiamo confonderla con altre due risurrezioni. Hay dos resurrecciones en la Biblia. Ci sono due risurrezioni nella Bibbia. La primera está en Tesalonicenses 4:16. La prima si trova in Tessalonicesi 4:16. Ahí dice que los muertos en Cristo resucitarán primero. Lì dice che quelli che sono morti in Cristo risusciteranno per primi. Es decir, la primera resurrección es la de los muertos en Cristo. Vale a dire che la prima risurrezione è quella dei morti in Cristo. Y esto sucede en la segunda venida de Cristo. E questo avviene nel secondo avvento di Cristo. Todo el relato de Pablo en 1 Tesalonicenses habla de la venida de Cristo. Tutto il racconto di Paolo in prima Tessalonicesi parla dell'avvento di Cristo. Por esto la primera resurrección sucede en la venida de Cristo. Per questo che la prima risurrezione accade nel ritorno di Cristo. Pero hay una segunda resurrección en la Biblia. Ma vi è una seconda risurrezione nella Bibbia. Esta segunda resurrección es después del milenio. Questa seconda risurrezione è dopo il millennio. En Apocalipsis 20 se habla de esta resurrección. In Apocalisse 20 si parla di questa risurrezione. Versículos 13 y 14 dice lo siguiente. Versi 13 e 14. Y el mar entregó los muertos que había en él. E il mare restituì i morti che erano in esso. Y la muerte y el Hades entregaron los muertos que había en ellos. La morte e l'Ades restituirono i morti che erano in loro Y fueron juzgados cada uno según sus obras. e furono giudicati ciascuno secondo le sue opere. Y la muerte y el Hades fueron lanzados al lago de fuego. Esta es la muerte segunda. Poi la morte e l'Ades furono gettati nello stagno di fuoco. Questa è la morte seconda. En la muerte segunda me habla de un grupo que resucita para morir. Nella morte seconda ci parla di un gruppo che risuscita per morire. Apocalipsis ni siquiera le llama resurrección. Apocalisse non la chiama neanche risurrezione. Le dice, el mar entregó los muertos que había en él. Dice il mare restituì i morti. Dice, la muerte y el Hades entregaron los muertos que había en ellos. Dice la morte e l'Ades restituirono i morti. Es una resurrección diferente. È una risurrezione diversa, Porque la primera resurrección viene con transformación. perché la prima risurrezione viene con trasformazione. En la primera resurrección, lo mortal se reviste de inmortalidad. Nella prima risurrezione quello mortale è rivestito di immortalità, Lo corrupto se viste de incorruptibilidad. quello corrutto è vestito di incorruttibilità. Esa es la primera resurrección. Questa è la prima risurrezione. Nada de eso sucede en la segunda resurrección. Nulla di questo accade nella seconda risurrezione. No hay transformación. Non vi è trasformazione. No hay incorrupción. Incorrupción. Non c'è incorruzione. No hay inmortalidad. Non vi è immortalità, Porque ellos resucitan para morir. perché loro risuscitano per tornare Por a eso morire. que la descripción bíblica solo dice el mar entregó a los muertos. È per quello che la descrizione biblica dice il mare restituì i morti Y la muerte y el Hades entregaron los muertos. e la morte e l'Ades restituirono i morti. Pero es una resurrección. Ma è una risurrezione, Porque dice después son lanzados al lago de fuego, perché dice che sono lanciati al lago di que es fuoco, la segunda muerte. che è la seconda morte. Entonces aquí hay una segunda resurrección. Quindi qui troviamo una seconda risurrezione. Tenía un amigo que estuvo con su familia en el río en cierta oportunidad. Avevo un amico che si trovava con la sua famiglia in un fiume. De pronto una nube de abejas los rodeó a todos. Ad un tratto una nuvole di vespe li circondò
y empezaron a picarle la Y cabeza y en el cuerpo. Cominciarono a pungergli la testa e il corpo. Él corrió con su hijo, con su esposa, para llevarlo al carro. Lui corse col suo figlio e sua moglie per portarlo in Trataba de macchina. llevarlos a todos. Cercava di portare tutti. Finalmente lograron entrar en el auto, Alla fine riuscirono ad entrare in macchina, pero aproximadamente unas 150 abejas le habían picado en el cuerpo. ma circa 150 vespe avevano pizzicato tutto il corpo. Se dice que con 40 picotazos de abejas una persona muere. Si dice che con 40 punture di vespa una persona muore. Él había recibido 150 Lui aproximadamente. aveva ricevuto 150, Así que en ese momento estaba tendido en el carro. così che in quell'istante era disteso in macchina. Y él pensó que ese era el último momento de su vida. E lui pensò che quello era l'ultimo momento della sua vita. Entonces estaba quedando inconsciente. Lui stava per restare incosciente. Su cabeza estaba en las piernas de su esposa. La testa era sulle gambe della moglie. Y en ese momento hizo esta oración. In quell'istante fece questa preghiera. Señor, por favor, resucítame en la primera resurrección. Signore, per favore, risuscitami nella prima risurrezione. Porque la primera resurrección es la resurrección de los justos. Perché la prima risurrezione è la risurrezione dei giusti. Ese pensamiento que uno tiene al momento de morir Questo pensiero che uno ha nel momento in cui muori es el primer pensamiento que uno tiene cuando Jesús viene. è il primo pensiero che uno ha quando Gesù torna. Yo quisiera estar vivo cuando Jesús regrese. Io vorrei essere vivo quando Gesù ritorni. Pablo también quería estar vivo cuando Jesús regrese. Pure Paolo voleva essere vivo nel momento del ritorno di Gesù. Cuando escribió la carta a los tesalonicenses, Quando scrisse la lettera ai Tessalonicesi, Pablo dice, entonces nosotros los que vivimos, los que estaremos vivos cuando Jesús regrese, Paolo dice, allora noi coloro che siamo vivi quando Gesù ritorni. es decir, Pablo tenía la esperanza de estar vivo en el regreso de Jesús. Paolo aveva la speranza di essere vivo al ritorno di Gesù, Pero esa es su primera carta. ma questa è la sua prima lettera. En la última carta, Nell'ultima lettera, Pablo dice, Paolo dice, pero yo ya estoy pronto para ser sacrificado. ma io sono pronto ad essere sacrificato Y sé que el tiempo de mi partida está cercano. e so che il tempo della mia dipartita è vicino. Pablo sabe que la voluntad de Dios sería que él vaya al descanso. Paolo sapeva che la volontà di Dio era che lui andasse a riposare. Ahora escucha bien, mi hermano, graba esto en el corazón. Allora ascolta bene, fratello, registra questo nel tuo cuore. No importa si estás vivo o si estás muerto cuando Jesús regrese. Non è importante se sei vivo o sei morto quando Gesù ritorni. No hace mayor diferencia. Non c'è alcuna differenza. Lo importante es que si estás vivo estés con Jesucristo. Lo importante è che se sei vivo tu possa essere con Gesù Cristo. Y si estés muerto, hayas muerto en las manos de Jesús. E se sei morto, tu sia morto nelle mani di Gesù. La diferencia no es entre el vivo y el muerto. La differenza non è tra vivo e morto. La diferencia es entre el que está con Jesús y el que no está con Jesús. La differenza si vede tra coloro che sono con Gesù e coloro che stanno senza Gesù. Entonces tenemos aquí dos resurrecciones. Quindi abbiamo qui due risurrezioni. Una primera resurrección de los justos Una prima risurrezione dei giusti y una segunda resurrección de los impíos. e una seconda risurrezione degli empi. ¿Y dónde está la resurrección de Daniel? E dove si trova questa risurrezione di cui ci parla Daniele? Porque él está hablando de una resurrección. Perché lui sta parlando di una risurrezione. Y él dice, muchos de los que duermen serán despertados, unos para vida eterna, otros para destrucción. E lui dice che molti di coloro che dormono saranno svegliati, alcuni per vita eterna e altri per distruzione. Es decir, habla de una destrucción entre buenos y malos juntos. Parla di una risurrezione tra buoni e malvagi assieme. Esta es una resurrección diferente. Questa è una risurrezione diversa. En una primera resurrección, solo justos. Nella prima risurrezione risuscitano soltanto i giusti. Segunda resurrección, solo impíos. Seconda risurrezione soltanto i malvagi. Pero Daniel habla de una resurrección de justos e injustos, Ma Daniele ci parla di una risurrezione dei giusti e malvagi simultáneamente. simultaneamente. ¿Cuándo acontece esto? Quando avviene questo? Esta es la resurrección especial. Questa è la risurrezione speciale. Apocalipsis capítulo 1:7 me habla de lo siguiente. Apocalisse 1:7 mi dice quanto segue. He aquí que viene con las nubes y todo ojo le verá y los que le traspasaron y todos los linajes de la tierra harán lamentación por él. Sí, amén. Ecco, egli viene con le nuvole e ogni occhio lo vedrà, anche quelli che lo hanno trafitto, e tutte le tribù della terra faranno cordoglio per lui. Está hablando acerca de la segunda venida. Sta parlando del secondo avvento. Todo ojo le verá, Ogni occhio lo verrà, pero también le verán los que le traspasaron. ma lo vedranno anche coloro che lo hanno trafitto.
Es decir, aquellos que le clavaron las manos, vale a dire coloro che hanno inchiodato le sue mani, aquellos que lo azotaron, coloro che lo hanno frustrato, aquellos que lo juzgaron, coloro che li hanno giudicato, también lo verán en su segunda venida. pure loro lo vedranno nel suo secondo avvento. Quiere decir que tendrán que resucitar para ver la segunda venida. Vuol dire che dovranno risuscitare per vedere il secondo avvento. Mateo 26, 63 y 64. Matteo 26, 63 e 64, Ahí nos habla acerca de una profecía de Jesús. lì ci parla circa una profezia di Gesù. Jesús le habla al sumo sacerdote. Gesù parla col sommo sacerdote. El sumo sacerdote le estaba juzgando. Il sommo sacerdote lo stava giudicando. Esto es antes de su muerte en la cruz. Questo è prima della sua morte sulla croce. Y Jesús le dice, E Gesù le dice, desde ahora veréis al Hijo del Hombre sentado a la diestra del poder de Dios y viniendo en las nubes del cielo. Gesù dice, fin d'ora voi vedrete il figlio dell'uomo sedere alla destra della potenza e venire sulle nuvole del cielo. Ahí estaban Acaz, Caifás, Lì stavano Anás e Caifás, ahí estaban los soldados romanos, lì c'erano i soldati romani, ahí estaban el Sanedrín que lo estaba juzgando. lì c'era il Sinedrio che lo stava giudicando. Y Jesús les dice a todos, E Gesù dice a tutti, me veréis en la segunda venida. mi vedrete nel secondo avvento. Cuando yo venga en las nubes de los cielos, ustedes me van a ver. Quando io ritorno nelle nuvole del cielo, voi mi vedrete. Y esta será una profecía que se cumplirá en la segunda venida. E questa è una profezia che si adempierà nel secondo avvento. Todos los que le traspasaron resucitarán para verlo. Tutti coloro che lo hanno trafitto risusciteranno per vederlo. Resucitarán, lo verán y volverán a morir. Risusciteranno, lo vedranno e torneranno a morire. Porque ellos no van para el cielo. Perché loro non vanno al cielo. Pero mira, Elena de White habla acerca de un grupo adicional. Ma la sorella White ci parla acerca di un altro gruppo in più. Entonces voy a pedir que leas, Willy. Le tombe si aprirono e molti di coloro che dormono nella polvere della terra si risveglieranno, gli uni per la vita eterna, gli altri per l'obbrobio, Ahora escuchen esto. per una eterna infamia. Tutti coloro che sono morti credendo nel messaggio del terzo angelo escono dai sepolcri glorificati e odono il patto di pace di Dio concluso con chi ha osservato la sua legge. Anche quelli che lo trafissero, coloro che disprezzarono e derissero l'agonia mortale di Gesù e i più violenti oppositori della sua verità e del suo popolo risusciteranno per contemplare la sua gloria e l'onore conferito ai fedeli. Ahí encontramos dos grupos. Lì troviamo due gruppi. Hay un grupo que ya sabemos cuál es, C'è un gruppo che sappiamo qual è, los que le traspasaron. coloro che lo hanno trafitto, Pero ahí hay otro grupo todavía. ma lì c'è un altro gruppo ancora. Ahí dice todos los que murieron en la fe del mensaje del tercer ángel. Lì dice tutti coloro che sono morti credendo nel messaggio del terzo angelo. El mensaje del tercer ángel empezó desde 1844 en adelante. Il messaggio del terzo angelo cominciò da 1844 in avanti Y en ese grupo están todos aquellos que pasaron por el gran chasco. e in quel gruppo si trovano tutti coloro che hanno attraversato la grande delusione. Y dice allí que todos aquellos que murieron en la fe del mensaje del tercer ángel salen glorificados de la tumba. E dice che tutti coloro che sono morti credendo nel messaggio del terzo angelo escono glorificati dalla tomba. Ellos no son impíos. Essi non sono empi, Ellos son los que creyeron en el mensaje del tercer ángel. essi sono coloro che hanno creduto al messaggio del terzo angelo. Hay una declaración de Elena de White en la que dice que ella estará con los 144.000. C'è una dichiarazione dove Ellen White dice che lei si troverà con i 144.000. Muchas personas quedan confundidas Molte persone si confondono. porque dicen, Elena de White ya murió, Ellen White è già morta, los 144.000 pasarán por la gran tribulación. i 144.000 attraverseranno la grande... Entonces, ¿cómo Elena de White va a estar con los Allora 144.000? come fa Ellen White a essere con i 144.000? Aquí tenemos la respuesta. Qui abbiamo la risposta. Todos los que murieron en la fe del mensaje del tercer ángel resucitarán antes para ver la venida de Jesús. Tutti coloro che sono morti nella fede del terzo angelo risusciteranno prima per riuscire a vedere il ritorno Y di en ese Gesù. grupo, sin duda, estará Elena de E White. in quel gruppo senz'altro si troverà Ellen White.
Así que ella estará con los 144.000, Così che lei si troverà con i 144.000, mas no será de los ma non 144.000. sarà parte dei 144.000. Porque los 144.000 solo serán aquellos que pasarán por la gran tribulación. Perché i 144.000 sono soltanto coloro che hanno attraversato la grande tribolazione Y que estarán vivos cuando Jesús e regrese. che saranno vivi quando Gesù ritorni. Pero ella estará con ellos, Ma lei si troverà con loro porque resucitará junto con todos los que murieron en la fe del mensaje del tercer ángel. perché risusciterà insieme a tutti coloro che sono morti nella fede del messaggio del terzo angelo. Hubo un pastor que predicó el mensaje de los tres ángeles. C'è stato un pastore che ha predicato il messaggio dei tre angeli. En realidad él era un millerista. In realtà lui era un millerita. Este pastor murió una semana antes del gran chasco. Questo pastore morì una settimana prima della grande delusione. Su esposa y sus hijos no lloraron, Sua moglie e i suoi figli non piansero, porque ellos dijeron, en una semana viene Jesús y podremos abrazar a papá. perché loro dicevano, fra una settimana torna Gesù e quindi potremo abbracciare papà. Pero pasó el gran chasco, Ma passò la grande delusione. muchos estaban muy tristes, Molti erano molto tristi, pero sin duda los más tristes podrían ser esta mujer y sus hijos. ma senz'altro i più tristi erano questa donna e i suoi figli. Pero el papá había muerto en la fe del mensaje del tercer Ma ángel. il papà era morto nella fede del messaggio del terzo angelo. Así que él estará en esta resurrección. Così che lui si troverà in questa risurrezione. Entonces, en realidad hay tres resurrecciones. Quindi in realtà ci sono tre risurrezioni. La primera resurrección de los justos, La prima, la risurrezione dei giusti. la segunda resurrección de los impíos después del milenio, La seconda risurrezione degli empi dopo il millennio. y esta resurrección de Daniel, E questa risurrezione speciale di Daniele, donde están los que lo traspasaron dove si trovano coloro che l'hanno trafitto y aquellos que murieron en la fe del mensaje del tercer ángel. e coloro che sono morti nella fede del messaggio del terzo angelo. Ahora vamos a ver lo mismo en un cuadro. Allora vediamo lo stesso in un quadro. Mira el cuadro aquí, Guardiamo questo quadro qui. versículo 1 de Daniel. Verso 1 di Daniele. En aquel tiempo se levantará Miguel, el gran príncipe que está de parte de los hijos de tu pueblo. In quel tempo si innalzerà Michele, El gran príncipe que está de parte de los hijos de tu il pueblo. grande principe che è a favore dei figli del tuo popolo. Eso representa el fin del tiempo de gracia. Questo rappresenta la fine del tempo di grazia. Después de esto, la Biblia continúa diciendo, Dopo questo la Bibbia continua a dire, y será tiempo de angustia cual nunca fue desde que hubo gente hasta entonces. e sarà tempo d'angoscia come non c'è mai stato da quel tempo fino allora. Es decir, se habla del tiempo de angustia. Vale a dire si parla del tempo d'angoscia. Pero después dice también, y será tiempo de angustia, aquí, pero en aquel tiempo será libertado tu pueblo, todos los que se hayan escritos en el libro de la vida. Ma in quel tempo il tuo popolo sarà liberato, tutti quelli che si trovano scritti nel libro. Y dice también, y muchos de los que duermen en el polvo de la tierra serán despertados. E dice anche molti di coloro che dormono nella polvere della terra saranno risvegliati. No dice que todos serán despertados, Non dice tutti saranno risvegliati, dice muchos. dice molti. Se habla entonces aquí de una resurrección diferente. Si parla qui di una risurrezione diversa. Daniel nos habla de la resurrección especial. Daniele ci parla della risurrezione speciale. Continúa el versículo 3. Continua il verso 3. Ahí ya habla acerca de los justos, los santos. ¿Qué va a suceder con ellos? Qui ci parla dei giusti, dei santi. Cosa accadrà con loro? Está hablando acerca de la recompensa eterna de los justos. Sta parlando della ricompensa eterna dei giusti. Versículo 3 dice, los entendidos resplandecerán como el resplandor del firmamento, Quelli che hanno sapienza risplenderanno come lo splendore del firmamento. y los que enseñan la justicia a la multitud como las estrellas a perpetua eternidad. E quelli che avranno condotti molti alla giustizia risplenderanno come le stelle per sempre. Allí se habla acerca del destino final de los justos. Lì si parla del destino finale dei giusti. Se dice que van a resplandecer con el resplandor del firmamento, un brillo muy grande. Dice che risplenderanno col risplendere dei cieli. Y se dice que van a resplandecer como estrellas perpetuamente, eternamente. E dice che risplenderanno come stelle eternamente. Aquí podemos ver entonces el destino de la vida eterna. Qui vediamo il destino della vita eterna. Y la vida eterna es para los entendidos. E la vita eterna è per quelli che comprendono.
y para los que enseñan la justicia a la multitud. e per coloro che insegnano la giustizia alla moltitudine, alla folla. No basta entender la palabra, Non basta comprendere la parola, hay que enseñar la palabra. bisogna insegnare la parola. No basta que acumules conocimiento. Non basta accumulare conoscenze. El que acumula conocimiento es el entendido. Colui che accumula le conoscenze è colui che intende, Pero es necesario enseñar, compartir la justicia a la ma multitud. c'è bisogno di insegnare, condividere la parola del Signore, Así que el Hijo de Dios aprende y comparte, così che il Figlio di Dio impara e condivide, recibe y entrega. riceve e dà. Y entonces los entendidos resplandecerán como el resplandor del firmamento. E allora coloro che intendono risplenderanno col risplendore dei cieli, Y los que enseñan la justicia a la multitud como las estrellas a perpetua eternidad. e coloro che insegnano risplenderanno con la giustizia a perpetua eternità. Ahora Dios tiene un mensaje para Daniel. Ora Dio ha un messaggio per Daniele. Versículo 4. Verso 4. Estamos yendo versículo por versículo. Stiamo andando verso testo per testo. Dios le dice, pero tú, Daniel, cierra las palabras y sella el libro hasta el tiempo del fin. Ma tu, Daniele, tieni nascoste queste parole e sigilli il libro fino al tempo della fine. Muchos correrán de aquí para allá y la ciencia aumentará. Molti andranno avanti e indietro e la conoscenza aumenterà. Allí debía terminar este libro. Lì doveva finire questo libro, Es decir, sella el libro. perché dice sigilla il libro, Cierra el libro y sella porque es para el tiempo del fin. chiudi il libro e metti un sigillo perché è per il tempo della fine. El libro de Daniel no sería entendido plenamente sino hasta el tiempo del fin. Il libro di Daniele non sarebbe compreso per intero se non fino al tempo della fine. Solo en el tiempo del fin el libro de Daniel podría ser entendido. Solo nel tempo della fine il libro di Daniele sarebbe stato compreso. Ya hemos visto que el tiempo del fin es 1798 y luego 1844. Abbiamo già visto che il tempo della fine inizia nel 1798 e poi il 1844. Justamente el tiempo en el cual empieza a ser comprendido mejor el libro de Daniel. Proprio il tempo in cui comincia a essere meglio compreso il libro di Daniele. Ahí debería terminar este capítulo. Lì doveva finire questo capitolo. Pero Daniel tenía una pregunta que hacer. Ma Daniele aveva una domanda da fare, Pero él no se atrevió ma lui non ebbe il coraggio y apareció un ángel que hizo esa pregunta. e apparve un angelo che fece questa domanda. Vamos a leer los versículos 5 y 6. Vediamo i versetti 5 e 6. Ahora lee, por favor. Poi io, Daniele, guardai ed ecco altri due in piedi, uno su questa sponda del fiume e l'altro sull'altra sponda del fiume. Uno di essi disse all'uomo vestito di lino che stava sopra le acque del fiume: quando sarà la fine di queste meraviglie? Esta pregunta es después que ya se había declarado el cierre del libro Questa domanda viene dopo che era stata dichiarata la chiusura del libro y nos da una información adicional. e ci dà ancora informazione addizionale. Allí se presenta a 3 seres angelicales, Lì si presentano tre esseri angelici, 2 en los extremos del río y 1 en el centro del río. due ambedue lati del fiume e uno al centro del fiume. Y entonces hace una pregunta: E allora fa una domanda: ¿cuándo será el fin de estas maravillas? quando sarà la fine di queste meraviglie? Esta pregunta equivale a Daniel 8:13, Questa domanda è equivalente a Daniele 8:13, cuando dice ¿hasta cuándo durará la visión? quando dice fino a quando durerà la visione. Es básicamente la misma pregunta. È in essenza la stessa domanda: ¿Cuánto tiempo? quanto tempo? ¿Cuánto va a pasar? Quanto tempo passerà? Y entonces allí viene la respuesta. E quindi lì viene la risposta. Y oí al varón vestido de lino que estaba sobre las aguas del río, el cual alzó su diestra y su siniestra al cielo y juró por el que vive por los siglos de los siglos, que será por tiempos y la mitad de un tiempo. Hasta allí. Io udii allora l'uomo vestito di lino che stava sopra le acque del fiume, il quale, alzata la mano destra e la mano sinistra al cielo, giurò per colui che vive in eterno che ciò sarà per un tempo, per dei tempi e per la metà di un tempo. Está hablando de otra profecía de tiempo, Sta parlando di un'altra profezia di tempo, pero no es una profecía desconocida. ma non è una profezia sconosciuta,
Porque nos dice que será por tiempo, tiempos y la mitad de un tiempo. Perché ci dice che sarà per tempo dei tempi e la metà di un tempo. ¿Te acuerdas? ¿Ya has escuchado esto de tiempo, tiempos y la mitad de un tiempo? Ricordate che abbiamo già sentito questo del tempo dei tempi e la metà di un tempo? Está en Daniel capítulo 7, ¿verdad? Si trova in Daniele 7, ricordate? Habla la hegemonía del cuerno pequeño. Parla del dominio del piccolo corno. Es decir, hay una pregunta adicional acerca del tiempo, tiempos y la mitad de un tiempo. Quindi c'è una domanda addizionale circa la fine del tempo. Y dice entonces que será hasta tiempo, tiempo y la mitad de un tiempo. E dice che sarà fino fino al tempo dei tempi e la metà di un tempo. Así que hay un punto importante. Qui c'è un punto importante. Estas profecías de tiempo van a terminar en tiempo, tiempos y medio tiempo. Questa profezia del tempo della fine finirà nel tempo dei tempi e nella metà di un tempo. Nosotros encontramos ahora una respuesta parecida en Daniel capítulo 8, versículo 14. Noi troviamo ora una risposta simile in Daniele 14, Cuando preguntan hasta cuándo será la visión, quando domanda fino a quando sarà la visione, dice allí hasta 2300 tardes y mañanas. dice lì fino a 2300 sere e mattine. La profecía de Daniel capítulo 12 vincula los 1260 días con los 2300 años. La profezia di Daniele 12 vincula la profezia di 2300 anni con la del 1260. Allí dice que el tiempo no será más. Lì dice che il tempo non sarà più. Esta es una declaración que encontramos en Apocalipsis 10. Questa è una dichiarazione che troviamo in Apocalisse 10. Y de 1844 para adelante ya no hay profecías de tiempo. E da 1844 in avanti non ci sono più profezie di tempo, Porque la Biblia dice que el tiempo no será más. perché la Bibbia dice che il tempo non sarà più. Y entonces ahora vamos a ver la respuesta. Quindi adesso vediamo la risposta. En realidad Daniel no entendió. In realtà Daniele non capì. Él dice, Lui dice: ahora lee, io udì, ma non compresi, perciò chiesi, mio Signore, quale sarà la fine di queste cose? Egli rispose: va Daniele, perché queste parole sono nascoste e sigillate fino al tempo della fine. este tiempo es el tiempo del fin. Questo è il tempo della fine. Luego habla acerca de los justos y los injustos. Poi parla circa i giusti e gli ingiusti. Muchos serán limpios y emblanquecidos y purificados. Molti saranno purificati, imbiancati e affinati. Y ninguno de los impíos entenderá, pero los entendidos comprenderán. E nessuno degli empi capirà, ma capiranno i savi. Está explicando la pregunta. Sta spiegando la domanda. Ahora, versículo 11. Y desde el tiempo que sea quitado el continuo sacrificio hasta la abominación desoladora, habrá 1290 días. Ora, dal tempo in cui sarà abolito il sacrificio continuo e sarà eretta l'abominazione che causa la desolazione, vi saranno 1290 giorni. Aparece otro número, Appare un altro numero, 1290. 1290. Y después dice, bienaventurado el que espere y llegue a 1335. Poi dice, beato chi aspetta e giunge a 1335. Es decir, aparece otro número más. Poi appare un altro numero. Daniel nos quiere complicar antes de terminar su libro. Daniele vuole metterci in difficoltà prima di finire il suo libro. Sin embargo, hay un punto muy importante a tener en cuenta. Ma c'è un punto importante da tenere in conto. El versículo 11 y 12 Y- puede ser traducido de diferentes maneras. I versetti 11 e 12 possono essere tradotti in diversi modi. Por favor, presten atención. Prestate attenzione. En la Reina Valera, esta es versión española, Nella versione spagnola di Reina Valera dice, y desde el tiempo que sea quitado el continuo sacrificio hasta la abominación desoladora. e dal tempo in cui sarà tolto il continuo sacrificio fino all'abominazione desoladora. Es decir, parece que hay un comienzo y una finalización. Sembra che vi è un inizio e una fine, Desde que sea quitado el continuo sacrificio hasta la abominación desoladora. da quando è stato tolto il continuo sacrificio fino all'abominazione della desolazione. Habrá 1290 días, Ci saranno 1290 giorni, es decir, 1290 años. vale a dire 1290 anni. Pero hay otra traducción que nos ayuda mejor con el significado del texto. Ma vi è un'altra traduzione che ci aiuta meglio col significato del Vean la testo. diferencia. Guardate la diversità. A partir del momento en que se suspende el sacrificio diario y se imponga el horrible sacrilegio, transcurrirán 1290 días. Dal momento in cui si ferma il sacrificio giornaliero e si imponga il terribile sacrilegio,
trascorreranno 1290 giorni. No dice un inicio y un final, Non dice un inizio e una fine, solo dice un inicio. soltanto ci dà un inizio. Se suspende el sacrificio diario y se imponga el horrible sacrilegio. Se sospende il sacrificio diario e si imponga l'orribile O sacrilegio. sea, está hablando solamente del inicio, Sta parlando soltanto dell'inizio, porque el final coincide con los 1260 años. perché la fine coincide con i 1260 anni. Entonces esta profecía termina en el mismo momento en que terminan los 1260 años. Quindi questa profezia finisce nello stesso momento in cui finiscono i 1260 Ahí anni. están los 1260 años. Lì troviamo i 1260 anni. Comienza en 538 y termina en 1798. Comincia nel 538 e finisce nel 1798. Pero el ángel dice que todo terminará en 1260 años. Todo terminará allí. Ma l'angelo dice che tutto finirà in 1260 anni, tutto finirà lì. Así que los 1290 no pueden ser más allá de 1798. Quindi i 1790 non può andare più al di là del 1798. Y nosotros lo colocamos antes, E noi lo collochiamo prima, en el 508. nel 508. ¿Qué sucedió el año 508? Cosa avvenne nell'anno 508? El rey de los francos, Clodoveo, Il re dei Franchi, Clodoveo, que también es llamado de Clovis, che è chiamato anche Clovis, él se bautizó el año 508. lui si battezzò nel 508. Y allí él empezó con la unión del Estado y la Iglesia al darle apoyo al sistema papal. E lui cominciò lì con l'unione di Stato e Chiesa a dare appoggio allo Stato papale. Es de alguna manera el inicio del poder del papado. È in qualche modo l'inizio del potere del papato. Es el apoyo político del papado. È l'appoggio politico del papato. Año 508. Anno 508. El año 538 es el edicto de Justiniano. E il 538 è l'editto di Giustiniano. Ahora noten una declaración noten una escena muy importante. Guardate una scena molto importante. Los 1290 años son una profecía que está unida a los 1260. I 1290 anni sono uniti alla profezia dei 1260 Y los 1335 años es una profecía unida a los 2300 años. e i 1335 è una profezia unita alla profezia dei 2300 anni. Allí vemos entonces ahora el cuadro. Guardiamo il quadro. 1844 1844 marca el término de los 2300 años. marca la fine dei 2300 giorni. Ahora, quiero retornar un poco para explicar este cuadro. Voglio farvi ricordare un po'. El mensaje dice lo siguiente: Il messaggio dice quanto segue. será hasta 1290 años, Sarà fino a 1290 anni y dice también, bienaventurado el que espere y llegue a 1335 e años. dice anche che beato colui che arriva a 1335 anni. Si partimos del año 508, Se partiamo dal 508, llegamos hasta el año 1843. arriviamo all'anno 1843. En el año 1843 se marca el inicio de la predicación del mensaje de los tres ángeles. Nel 1843 è segnato l'inizio della predicazione del messaggio dei tre angeli. Y nosotros hemos visto que en el año 1844 es el inicio del juicio. E abbiamo visto che nel 1844 è l'inizio del giudizio. Ahora vamos adelante. Andiamo avanti. Hay un versículo de la Biblia que está en Daniel, que está en Apocalipsis Vi è un testo nella Bibbia che si trova in Apocalisse 14:13. 14-13. Allí lo encontramos en letras pequeñas. Lì lo troviamo in lettere piccole. Allí dice, bienaventurado de aquí en adelante los muertos que mueren en el Señor. Beati d'ora in poi i morti che muoiono nel Signore. Notan que se usa también la palabra bienaventurado. Guardate che si usa la parola beati. En Daniel dice, bienaventurado el que espera hasta 1335. In Daniele dice beati coloro che attendono a 1000, El que espera hasta 1335. colui che attende fino a 1335. En Apocalipsis dice, bienaventurado de aquí en adelante. In Apocalisse dice beati coloro che arrivano da qui in avanti. ¿Por qué dice de aquí en adelante? Perché dice da qui in avanti?
Ese es el capítulo 14 de Daniel. E questo è il capitolo 14 di Daniele. Allí se habla acerca del mensaje de los tres ángeles. Lì si parla circa il messaggio dei tre angeli. Dice, bienaventurado el que de aquí en adelante, del mensaje de los tres ángeles, muere en el Señor. Beati coloro che da qui in avanti, nell'inizio del messaggio dei tre angeli, muoiono nel Signore. La pregunta es, ¿por qué es bienaventurado el que muere de el mensaje de los tres ángeles en adelante? Perché è beato colui che muore dall'inizio del messaggio dei tre angeli in avanti? Y la respuesta la hemos encontrado en Daniel capítulo 12, versículo 3. E la risposta l'abbiamo trovato in Daniele 12:3. Es bienaventurado porque hará parte de la resurrección especial. È beato perché farà parte della risurrezione speciale. Los que creen en el mensaje de los tres ángeles y mueren Coloro che credono nel messaggio dei tre angeli e muoiono harán parte de la resurrección especial. faranno parte della risurrezione speciale. Por eso dice Daniel, bienaventurado el que espera hasta 1335 años, sí, hasta 1844. Per quello che dice Daniele, beati coloro che attendono fino a 1335 Porque anni. desde esa fecha en adelante, los que mueren en el mensaje de los tres ángeles forman parte de la primera resurrección. Perché da quella data in adelante coloro che muoiono nel messaggio dei tre angeli fanno parte della risurrezione speciale. Y aquí volvemos a leer. E qui leggiamo ancora. Todos los que murieron en la fe del mensaje del tercer ángel salen glorificados de la tumba para oír el pacto de paz que Dios hace con los que guardaron su ley. Tutti coloro che sono morti credendo nel messaggio del terzo angelo, escono dai sepolcri glorificati e odono il patto di pace di Dio concluso con chi ha osservato la sua legge. Entonces ellos son los bienaventurados. Quindi loro sono i beati. Mi padre falleció hace 3 años atrás. Mio padre è mancato 3 anni fa, Sin embargo, él murió en la fe del mensaje de los tres ángeles. eppure lui è morto nella fede del messaggio dei tre angeli. Así que él estará también con los 144,000. Così che anche lui si troverà con i 144.000. Y nosotros, por la gracia de Dios, estaremos también al lado de él. E noi, per la grazia di Dio, ci troveremo al suo fianco. Es decir, aquellos que mueren de 1844 en adelante, en la fe del mensaje de los tres ángeles, harán parte de la primera resurrección, harán parte de la resurrección especial. Vale a dire che coloro che muoiono nella fede del messaggio dei tre angeli faranno parte della risurrezione speciale. Ahora vamos al último versículo. Andiamo all'ultimo testo. Y tú irás hasta el fin Ma tu va pure alla tua fine, y reposarás, ti riposerai y te levantarás para recibir tu heredad al fin de los días. e poi ti rialzerai per ricevere la tua parte di eredità alla fine dei giorni. Dios le está hablando a Daniel. Dio le sta parlando a Daniele, Le está diciendo, Daniel, tú vas a descansar, gli sta dicendo a Daniele, tu riposerai, pero tú vas a recibir tu heredad al final de los tiempos. ma tu riceverai la tua erenza alla fine dei tempi. Hay muchas personas que creen que la persona muere y se va directamente al cielo. Ci sono molte persone che credono che quando la persona muore va direttamente in cielo, Pero la Biblia no enseña eso. ma la Bibbia non insegna questo. La Biblia enseña que el justo muere y que espera hasta el final de los tiempos. La Bibbia insegna che la persona muore e attende fino alla fine dei tempi. Solo en el final de los tiempos va a tener su heredad. Soltanto alla fine dei tempi avrà la sua eredità. Es decir, Daniel no está en el cielo ahora. Vale a dire che Daniele non si trova in cielo ora. Yo no puedo decir que mi papá me cuida desde el cielo, Non posso dire che mio padre si prende cura di me dal porque él está cielo, descansando. perché lui riposa, Todos están descansando. tutti riposano. Se espera la heredad en el fin de los tiempos. Si aspetta l'eredità alla fine dei tempi. Y Daniel está esperando su heredad hasta el fin de los tiempos. E Daniele sta aspettando la sua eredità alla fine dei tempi. Y de esta manera, mis hermanos, termina el libro de Daniel. E in questo modo finisce il libro di Daniele. El Señor le dice, tú Daniel vas a recibir tu herencia eterna. Tu Daniele riceverai la tua eredità eterna. Daniel, fuiste fiel y tendrás tu parte en la tierra nueva. Daniele, tu sei stato fedele, avrai la tua parte nella terra nuova. Qué maravilloso mensaje. Che meraviglioso messaggio. Daniel no entendió mucho de lo que él escribió, Daniele non capì molto di quello che ha scritto, porque eso era para el tiempo del fin, no era para el tiempo de Daniel. perché quello era per il tempo della fine, non era per il tempo di Él Daniele. miraba hacia el futuro Lui guardava verso il futuro y él podía decir, ¿cómo me gustaría vivir en el tiempo del fin para entender todas estas cosas? e lui diceva come mi piacerebbe vivere nel tempo della fine per riuscire a capire tutte queste cose, Pero no podía entender todo porque él estaba preso en su tiempo. ma non poteva capire tutto
tutto perché lui era prigioniero del suo tempo. Y estas cosas solo se entenderían en el tiempo del fin. E queste cose si avrebbero capito soltanto al tempo della fine. Ahora nosotros ya no vivimos en el tiempo de Daniel. Ora noi non viviamo più nel tempo di Daniele. Ahora nosotros vivimos en el tiempo del fin. Ora noi viviamo nel tempo della fine. Cuando gran parte de estas profecías ya se cumplieron. Quando gran parte di queste profezie si sono già compiute. Cuando nosotros ya entendemos que grandes cosas estarán aconteciendo en nuestro tiempo. Quando noi comprendiamo già che grandi cose avvengono nel nostro tempo. Vivimos en el tiempo del fin. Viviamo nel tempo della fine. De manera que podemos visualizar lo que Daniel no pudo visualizar. Così che possiamo vislumbrare quello che Daniele non riusciva a vedere. Que podemos entender lo que Daniel no podía entender. Che possiamo comprendere quello che Daniele non comprendeva. Sin embargo, en la Biblia no se salva el que más comprende. Ma eppure nella Bibbia non si salva colui che capisce di più. La salvación no es por la comprensión de las La profecías. salvezza non è per la comprensione delle profezie. La salvación no es por entender la teología. La salvezza non viene per comprendere la teologia. La salvación es por gracia mediante la fe. La salvezza è per grazia per mezzo della fede. Es por la sangre de Jesucristo. È per il sangue di Gesù Cristo. No somos salvos por lo que hacemos. Non siamo salvi per quello che facciamo. Somos salvos por lo que Cristo hizo por nosotros. Siamo salvi per quello che Cristo ha fatto per noi. Sin embargo, las profecías nos gritan que Jesús está a las puertas Eppure le profezie ci gridano che Gesù è alle porte y que debemos estar preparados para encontrarnos con e Él. che dobbiamo essere preparati per trovarci con Lui. Te invito, mi querido hermano, para prepararte para tu encuentro con Jesús. Ti invito, caro fratello, a prepararti per il tuo incontro con Gesù, Para que también junto con Daniel puedas recibir tu heredad. così che insieme a Daniele tu possa ricevere la tua eredità, Aquella heredad que Cristo te prepara por entregarle su corazón. quella eredità che Cristo ti prepara perché le hai dato il tuo cuore. Yo quiero estar allí. Io voglio essere lì. ¿Tú quieres estar allí? Tu vuoi essere lì? ¿Quieres estar en nombre de Jesús? Alziamo le mani. Vamos a ponernos de pie para hacer una oración. Ci alziamo per fare una preghiera. Vamos ahora. Preghiamo. Querido y eterno Padre que estás en el cielo, Caro eterno Padre che sei in cielo, santificado sea tu nombre. santificato sia il tuo nome. Gracias por tus grandes bendiciones. Grazie per le tue grandi benedizioni. Gracias por las profecías que has dejado. Grazie per le profezie che ci hai lasciato. Pero sobre todo, Señor, Ma soprattutto, Signore, gracias por nuestro Redentor, nuestro querido Señor Jesucristo. grazie per il nostro Redentore, il nostro caro Signore Gesù Cristo. Le entregamos plenamente nuestro corazón. Ti diamo completamente il nostro cuore. Queremos caminar con Jesús cada día. Vogliamo camminare con Gesù per vivere. Queremos ir detrás del Cordero por donde quiera que va. Vogliamo andare dietro l'agnello, dovunque egli vada. Querido Padre, bendice a mis hermanos. Caro Padre, benedice i miei fratelli. Que en Italia tengamos una iglesia fuerte. Che in Italia possiamo avere una chiesa forte. Que en Génova tengamos una iglesia misionera. Che in Genova possiamo avere una chiesa missionera. Una iglesia que cada día te ame más. Una chiesa che ogni giorno ti ami di più. Una iglesia que cada día predique tu palabra. Una chiesa che ogni giorno predichi la tua parola. Y que juntos nos preparemos para encontrarnos con Jesús. E che insieme possiamo prepararci per trovarci con Gesù. Oh eterno Dios, agradecemos por esta semana. Oh eterno Dio, ti ringraziamo per questa settimana. Lo hacemos en el nombre de Jesús. Lo facciamo nel nome di Gesù. Amén. Amen. Amén. Mis queridos hermanos, que el Señor los bendiga, que el Señor los guarde. Espero que no sea la última vez, sin embargo puede que sea la última vez. Cari fratelli, spero che il Signore vi benedica, si prenda cura di voi. Spero non sia l'ultima volta, speriamo che ci sia un'altra. Yo escuché una frase de niño, Io ho sentito una frase da bambino, una frase de despedida de los adventistas. una frase di saluto degli avventisti. Esa frase decía, si no nos vemos aquí, nos veremos en el cielo. Questa frase diceva: se noi non ci vediamo qui, ci vedremo in cielo. Que sea una realidad, mis hermanos. Che Que Dios questo nos si bendiga. faccia vero, che Dio vi benedica.